Silenzio, è Silvio, è Silvio che dorme, prima si faceva la sesta a notte, ora si fa la siesta, alla terza si addormenta, va in catalessi, l'ha dichiarato in Sardegna, prima della sua ascesa in campo politico, che corrisponde alla sua riscesa in campo fisico, peccato, peccato, che notizia, io sogno cioppo, picchiata di collera, tre duco per l'Alto Adice e le Venezie Giulie, pare male, sono troppo dispiaciuta, abbiamo perso un perno, abbiamo perso un capitello, una colonna italiana, una nostra realtà fisica, epidermica, scientificamente sessuale. Alla prossima puntata, ciao.